Barcellona, Spagna, Italpres, Aaron Canet conferma il proprio Finale di stagione in grande crescita, vincendo anche il Gran. Premio di Barcellona. In sella alla Calex, lo spagnolo chiude così al secondo posto in campionato, alle spalle del campione del mondo, a Yogura. Nonostante la partenza dalla pole disastrosa, Canet è riuscito a rimontare dalla decima posizione. Si deve, accontentare della seconda posizione Manuel González, Calex, lo spagnolo del team Grenzini chiude il suo campionato in terza posizione. Primo podio in moto 2, invece, per il rookie brasiliano, Diogo Moreira, Calex, al terzo posto. Quarto posto per Yogura. Bosco Scuro, superato nel finale da Moreira, quindi, quinto il. Ceco Philippe Salac, Calex. Nell'ordine, completano la top 10. Sergio Garcia, Izan Guevara, Albert Arenas, Alonso López e Fermin. Aldeguer, solo quattordicesimo Tony Arbolino. La gara di Celestino. Vietti è finita, invece, all'inizio del secondo giro. Nella. Staccata del rettilineo l'italiano è stato centrato da Zontavan, Denguer Berg, cadendo nella ghiaia assieme all'avversario.